Caldo, eh? Lei dirà perché rito? Perché sono contento. Anche levido, eh? Lei mi dirà ma perché continuo a ridere questo? Perché sono contento. Che lei sta bene. Battuto lo scuro. Lui ha visto, dice, soldi e io caffè. Freddo, eh? Più freddo di erico. No? Tu mi sembrava che facessi più freddo di erico. A che guardi? Jeunesse, jeunesse, a tutta sua vita. Pas delicatesse, j'ai perduto ma vita. Adesso? Che è finora! Han verte maker Va' slikt Amir Va' slikt Han verte Daju